I tifosi di serie C un attimo Se levo adesso un attimo No ma che mucce levi teso Guardi qua se levi preme Tifoso di Mauro avvocato Cristian Ghilemi Dove sei Ghilemi Fuori l'orgoglio Ghilemi Lombardo avvocato E no così non ci vediamo Per una volta è stato il mio gioco Ghilemi Grazie ragazzi Grazie a te